Eccolo, oggi iniziamo questo video con il botto ragazzi, potentissimo Dopo le mille scommesse che ho perso, oggi mi tengo i capelli Se hai visto i video, se fai il centro vero dove ho perso la scommessa, mi raccomando commenta con Eccolo E mi raccomando lascia un bel mi piace per il coraggio Non avevo mai fatto una tinta in vita mia, quindi non so come vedrai, io ti avviso Spero di non perdere i capelli Leggiamo prima le istruzioni qua, allora Miscela la crema colorante e il rivelatore in crema nel contenitore utilizzando la spatolina fornita Io stavo già prendo tutto Amplica la roba Oh Baro, non è che devi stannutire Apriamo Se diventi pelato non è colpa Ok, ora Hai mischiato tutto? No, prima Guarda, guardate qui Non so, è una roba strana Aspetta, la maglietta no, non me la puoi sporcare Ma come facciamo? La maglietta Eccolo La maglietta Eccolo Vado a mettere una maglietta che non uso Canettirina messa, questa qua è la canottina della salute Canottina del comfort, questa anche se si sporca pazienza Ma, amore, ascolta un attimo Che colore è questo qua? Che colore è questo qua? Cos'è? No, verde no, aspetta, no, verde no Tutti i colori che vuoi, ma il verde no Ma, amore, non lo so, mi sa che è verde No, il verde no, per favore Cos'è questa roba qui? Vado, vado Vai, si parte Ma tu ti stai infidando veramente Sì Fallo verso Sì No, verso il dietro Perché se no, ok Però è verde No, amore, verde no Per favore Sento Gia bruciare No, amore, serio Ma stanno venendo davvero verdi qua Oh, verdi no, per favore Io li vedo bianchi Io li vedo bianchi No, li vedo verdi e bianchi, amore Che tinta hai preso? Non so Mi sono tinta anch'io La magna ecco Lo c'hai su? No, non va via la tinta Non l'ho sporcata Non l'ho sporcata Non va via la tinta Eh, ho capito Non l'ho sporcata Stai attenta Oh, per me siamo a posto È passato un quarto d'ora Manca ancora un quarto d'ora E potremmo finalmente lavare i capelli E scoprire il colore Anche se a me sembra nero Sono passati 30 minuti Quindi io mi sono anche cambiata Perché stavo sudando In tante ore Cosa bisogna fare? A sciacquare E vuoi metterla a crema, giusto? Ok, ok Ok, let's go Vai, amore Posso togliere? Cogli Belli Mamma mia Sono ancora più contento Perché pensavo di trovarmi li verdi Bellissimi Mi piacciono Bellissimi Mi raccomando Fatemi sapere anche voi come sto Ma a me piacciono un po' sto Sei bello nero Sto bene nero Poi non so perché ti fa gli occhi più chiari Eccolo Mamma mia Potenti eh Eccolo Matti ho un regalino per te È bello Apri, apri Wow Un portachiavi Che cos'è? Che cos'è? Fanno vedere Che cos'è? È un portachiavi di Londra Eh Quindi? Andiamo a Londra Domani Andiamo a Londra domani No E' un certo di giro Te lo giuro Te lo giuro Non ci sono mai stata Davvero? Giuro Voi sei sicura? Sì, devi preparare la valigia Devo preparare la valigia Vi faccio vedere esattamente tutto quello che metto dentro La maglietta qua addosso Che è la nuova maglietta Eccolo Con le margherite Dietro No stress Eccolo Nuova maglietta Eccolo Con le farfalline E dietro Follow your dreams Anche qua c'è la nuova magliettina Eccolo Guardate dietro Quanto è potente Mamma mia Bellissima Un'altra magliettina Eccolo Dato che a Londra farà freddo Ovviamente Felpa Eccolo Però una non basta Altra felpa Eccolo Non vogliamo rischiare che ce ne voglia un'altra Quindi io per sicurezza la porto Un'altra felpa Eccolo Non so se ve ne siete accorti Ma vi ho appena fatto vedere Tutta la nuova collezione Estiva Eccolo Che è uscita oggi Quindi correte tutti su Giuseppe Parvuto.com